Ciao, io sono Antonio Rausa, questo è This is Wow e oggi scopriremo come il tuo orologio interno può essere la chiave per invecchiare in salute. La nostra giornata è scandita dallo scorrere del tempo. Per chi fa lavoro d'ufficio, generalmente avrà la sveglia che risuonerà tra le 7:30 e le 8, farà colazione, che il più delle volte si riduce a prendere il caffè mattutino, inizierà a lavorare alle 9, pausa pranzo dalle 13 alle 14, finirà di lavorare per le 18 circa, cena e poi letto, diciamo tra le 23 e le 24. Tac! In questa giornata tipo, l'attività produttiva si concentra soprattutto durante le ore di luce e dei 3 pasti giornalieri la cena diventa quello libero e più importante, poiché spesso il pranzo viene fatto o in mensa o al volo in una tavola calda. Con il passare del tempo, questi orari diventano abitudinari. Quasi non abbiamo più bisogno della sveglia per sapere che dobbiamo buttarci giù dal letto, anche ahimè durante il weekend, e spesso la notte ci viene automaticamente sonno passata una certa ora. Questo accade perché il nostro corpo ha all'interno un proprio orologio biologico, chiamato circadiano, che regola i cicli di sonno-veglia principalmente in base alla quantità di luce che arriva ai nostri occhi, ma anche in base alle nostre abitudini. Questo orologio interno non solo indica al nostro corpo quando è ora di andare a dormire e quando svegliarci, ma influenza anche i livelli degli ormoni, variabili durante la giornata, e addirittura la capacità di assorbimento di alcuni nutrienti, se non tutti. Sappiamo bene quanto l'introduzione di proteine attraverso la nostra dieta sia importante. Non solo forniscono al nostro corpo componenti essenziali per poter produrre le proteine necessarie al corretto funzionamento di praticamente qualunque cosa, ma servono anche per mantenere o aumentare il volume e la forza dei nostri muscoli. Concentrandoci su questi ultimi, possiamo considerarli come una riserva di amminoacidi, i mattoncini che compongono le proteine, per il nostro organismo. Durante il giorno, fibre muscolari vengono continuamente prodotte e degradate, in un equilibrio che dipende appunto dalla quantità di proteine che ingeriamo e dalla qualità e quantità di attività fisica che svolgiamo durante la giornata, nonché dalla nostra età. Eh sì, perché andando avanti con l'età questo equilibrio si sposta sempre di più verso la degradazione dei muscoli. Vuoi una dieta povera in proteine? Vuoi un'attività fisica che va via via scemando? L'esito spesso e volentieri è avere dei muscoli deboli e assottigliati, influenzando negativamente sulla capacità di compiere movimenti, anche solo camminare, e quindi negativamente sulla nostra qualità di vita. Ma cosa c'entra tutto questo con il nostro orologio interno? Beh, un recente studio, troverete il link in descrizione, ha dimostrato come sia possibile prevenire o comunque rallentare il decadimento muscolare legato all'età con una semplice regola: fare una colazione salata abbondante. Ebbene sì, quello che questi ricercatori hanno scoperto è che il ciclo circadiano regola anche l'assorbimento delle proteine, favorendolo al mattino e sfavorendolo la sera. Ciò significa che se mangiamo più proteine al mattino rispetto che di sera, avremo più amminoacidi in circolo nel nostro organismo, che quindi favoriranno i processi di creazione di nuove fibre muscolari. In particolare, ciò sembra sia legato ad una maggiore biodisponibilità dei così chiamati BCAA, o amminoacidi ramificati, che hanno la funzione di impedire la degradazione dei muscoli. Purtroppo per i bodybuilder o palestrati presenti là fuori, questo studio si è concentrato solo sui vecchietti. Insomma, fare una colazione salata abbondante ti aiuta a non perdere massa muscolare, ma non è detto necessariamente anche che ti aiuti ad acquisirla più velocemente. Certo, se volete provare e notate qualche miglioramento, fatemelo sapere nei commenti qua sotto. Insomma, riassumendo, uno dei modi per invecchiare meglio è prendersi l'abitudine di fare una colazione salata, magari con un bel toast. Chi l'avrebbe mai detto che noi non siamo solo ciò che mangiamo, ma anche quando lo mangiamo? Se il video ti è piaciuto, lascia like e iscriviti al canale, così non ti perderai quelli successivi. Fammi sapere cosa ne pensi nei commenti qua sotto, noi ci rivedremo nel prossimo video. Ciao!